Guardaci, sogna, sappie mobili L'album, inventita dal 6 maggio su etichetta Barahonda, prende il nome dal singolo lanciato ad aprile. Il brano è prodotto da Chico Silvestre Demo dà e vede tra gli autori anche Piero Romitelli, ex Piquadro e vecchia conoscenza di Maria De Filippi. Lasceremo alle spalle le parole scontate Persi nelle ore di mille giornate